Il tempo in cui ci si alza veramente, in cui si dice sì dalla punta dei piedi fino al vertice del cranio, sì a questo giorno nuovo gettato nel cesto del tempo, piove. Oh, l'esatta fotografia dell'anima, questa parola che si infila negli occhi come unghie nella carne, piove. Il sangue dell'erba è verde intollerabilmente ed è in noi che piove, in noi che una diga infranta vede sprofondare poco a poco dietro il vetro e tra le velature, con lembi di vecchi rimpianti, stanche attese, le ragioni per partire e vestire il freddo.